La geotermia è quel sistema capace di sfruttare il calore naturale dalla terra e rappresenta oggi la tecnica di climatizzazione più efficiente ed ecologica possibile. È gratuita, è inesauribile ed è disponibile 24 ore al giorno per 365 giorni all'anno. Con la geotermia è possibile riscaldare o rendere più fresche le case e gli edifici, oltre ad ottenere acqua calda sanitaria. Ecco come funziona questo sistema. Una volta individuata l'area, si passa alla perforazione del terreno per una profondità che varia da pochissimi metri, nel caso di una sonda orizzontale, fino ai 100 metri, nel caso di una sonda verticale. Si inserisce una sonda geotermica in polietilene a singola o doppia U, all'interno della quale viene fatto passare un liquido composto da acqua e antigelo, che a contatto con il calore terrestre, intorno ai 12-15 gradi, si riscalda e risale verso la pompa di calore. È nella pompa di calore che avviene la trasformazione. Tramite un compressore ed un condensatore, l'energia della terra si converte in calore, che, convogliato nell'impianto di distribuzione della casa, garantisce una temperatura di conforto ottimale in ogni stagione. I vantaggi di questo sistema sono zero combustione e quindi nessuna produzione di CO2 e polveri sottili. È sicuro, non ci sono rischi di perdite di monossido di carbonio o di fuoriuscita di gas. Consente un risparmio rilevante sui consumi. Il costo di gestione degli impianti geotermici è più economico di circa il 50-80% rispetto ai costi di gestione di impianti realizzati a metano, gasolio o GPL. È completamente indipendente dalle reti dei gestori di servizi. L'impianto geotermico può essere previsto sia nella progettazione di nuovi edifici, che installato in case già esistenti per la riqualificazione energetica e gode di incentivi e detrazioni fiscali. Con la geotermia è dunque possibile sfruttare l'energia gratuita presente nell'ambiente in modo consapevole ed efficiente, favorendone con tempo il risparmio energetico e l'ecosostenibilità. Energy Saver, fonte di energia e risparmio inesauribile.